mi ricordo quando ero piccolo che andavamo al mare e ci fermavamo all'autogrill papà ci comprava le caramelle gommose, quelle colorate e noi credevamo che ogni colore avesse un sapore diverso quando si è bambini si credono un sacco di cose e si crede che le cose non cambieranno mai che tu sarai sempre su quel sedile posteriore a indovinare le macchine che ti sorpassano a mangiare caramelle gommose e a dormire quando il viaggio è lungo tanto ci sono il papà e la mamma seduti lì davanti che pensano a tutto loro poi succede che cresci e un giorno ti ritrovi alla guida e scopri che non è così semplice scopri che la vita non è un'autostrada a quattro corsie e che il navigatore ti porta all'arrivo ma l'arrivo non è quasi mai dove vorresti essere crescendo scopri tante cose e scopri che le caramelle gommose saranno anche buone ma hanno tutte lo stesso sapore ma l'arrivo non c'è e la vita di sì la vita di sì so tu e le buoni lungion e seconda a la lista di cose di fare a la posizione di staglie e a stopper e a stopper e a stopper e a place di lavoro e e a l'arrivo non è così e a maria in un'orange crove te sei la prima cosa in ogni room e a uno che I'm stubborn, selfish, and too old I sat you down and told you how The truest love that's ever found Is for oneself You pulled apart my theory With a weary and disinterested sigh So yes, I guess I'm asking you To back a horse that's good for glue Ain't nothing else But find a man that's true then Find a man that needs you more than I Sit with me a while And let me listen to you talk about Your dreams and your obsessions I'll be quiet and confessional The violets explode inside me When I meet your eyes Then I'm spinning and I'm diving Like a cloud of stars Darling, is this love? Take care and see you then Anytime you,� IWIS Follow me,arn, and my madam I'm sitting on my life Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.